Piccolina Dash Dash Come sono piccola Ti senti squadrata? La tua impressione Dash Sì, tu pigna Occhè palla Ma occhi per gli occhi Che c'ho? Su, vieni più vicino Ciao Un sorgito Oh Sono bella Sono un bel sorgio Sono un bel sorgio Tiro Sono come candorio C'è un bel sorgio E poi sono piccolina Ora se entra la classe è fritta Lo sai? Ma se c'è la mia topina Ti difendo io Vai Tenta C'è come sono morbida Vai Vai dentro Su Aspetta Piccolina Pico la topina Vai dentro Eh ma che pigro Uno Piccola cortissima topina Ciao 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 Ciao